Senti, ma Oh, mi devi rispondere sinceramente. sì. Ti senti truffato da Apple? Ma io mi sento ogni giorno truffato da Apple, ogni giorno che prendo in mano il mio telefono. Perché? È perché mi accorgo di quanto è una a ogni aggiornamento nuovo che arriva. Parli del fatto delle accuse dello slowdown? Ma non solo quello, anche il fatto per esempio che ogni volta che si spegne, e si spegne spesso ovviamente perché la batteria è stata stuprata, ricompaiono i messaggi con la suoneria più forte possibile di più di un anno fa. Cioè ci sei tu che mi chiedi di salire a casa di 490 giorni fa. Ogni giorno lo vedo. Cioè, quindi dici che Dico che stanno mandando te l'hanno tutto- fritto? Te l'hanno fritto, insomma. L'hanno scassato. È un iPhone 6 o 6 Plus? Sì. 6. Sì, è piuttosto grave. Cioè, questo fatto dell'obsolescenza programmata. Sì. Questo fatto dell'obsolescenza programmata è un po' uno scandalo, nel senso, a parte tutti quanti i discorsi giustissimi sull'ambiente, sulle batterie di litio dei telefoni che vengono dismesse e gettate, che Ma David Silva è veramente forte. sì, ok, ma queste batterie che contribuiscono ad inquinare il mondo, no? E invece di cambiare qualcosa in positivo, Apple fa tutt'altro. Novità? No, ho fatto l'update che probabilmente me l'ha rotto ancora di più. Ma tu, cioè, cosa hai fatto? Loro ti hanno proposto di cambiare direttamente batteria invece di fare altro? Non lo so perché c'è andata mia madre. Ok, nonostante questi cambi repentini di inquadrature, ora siamo in macchina, andiamo a raggiungere Giupi. E tu mi hai detto una cosa molto interessante. Tu oggi, premesso, questa cosa non l'abbiamo ancora detta, alla fine Apple ha ceduto, tra virgolette, ha dato un mezzo risarcimento. Chissà se si può definire tale. Cioè, io ho pagato 30 euro. Ecco, le batterie degli iPhone, di questi iPhone qui, 6, di solito costano 90 euro. Apple ha fatto un forte sconto facendole pagare 30 euro ai clienti che le volevano cambiare. Giustamente le volevano cambiare, direte. È pazzesco, è quasi una truffa, perché loro ti dicono: se sei troppo pigro, prego, c'è il nuovo iPhone 8, il nuovo iPhone 10, compralo, spendi altri 1200 euro. Se non lo sei, comunque devi pagare, perché ciò che ti spetta di diritto, ossia un telefono che funzioni per bene, non lo puoi avere. Paga, non ti risarciamo, pur avendo ammesso che abbiamo fatto un'infamità, per dirla, un'infamità, come direbbe Don Vito Corleone. E quindi, insomma, praticamente hanno ammesso ciò che pensiamo tutti, che sono, senza cadere negli insulti, uno schifo, perché lucrano e basta. Lucrano e basta. Un'azienda onesta avrebbe detto: ok, ammettiamo l'errore, ci avete accusati di obsolescenza programmata, l'abbiamo fatto, ok, quindi però ora vi cambiamo le batterie gratis a tutti. No, fanno pagare 30 euro. 30 euro che per i milioni di telefoni che hanno venduto nel mondo, 30 euro, 30 dollari, 30 sterline, quello che volete, sono veramente tanti soldi. Quindi, insomma, tu oggi l'hai portato in assistenza e te l'hanno cambiata la batteria? No? Me l'hanno cambiata. Mi hanno rotto le palle. Hai Ma novità? Si può dire rotto le palle? Si può dire rotto le palle, perché l'hanno fatto. Mi hanno rotto le palle perché hanno detto che me l'avrebbero riparata entro stasera. L'hanno fatto. E invece sì, ma solo perché io sono andato. Perché se non ci fossi andato l'avrebbero fatto domani mattina. Era evidente. Quindi, insomma, sei passato a vedere se te l'avessero sostituita. Te l'hanno cambiata. Sì. Hai notato miglioramenti? Qualcosa del genere? A parte il mega update che hai dovuto fare quando sei Ma tornato ora a che casa. ci penso non lo so. Hai ragione, non ho visto. Perché prima mi hai detto una cosa interessante, che eravamo in macchina e stavamo ascoltando la musica con Spotify col 3G, no, col 4G? Non lo so. Vabbè, con la tua connessione, insomma, con i tuoi dati Vediamo del telefono. tipo se apro WhatsApp quanto ci mette No, super quick. Super quick. Prima Super. invece? E prima tu dicevi, ma io non ho pagato tutti questi soldi per, cioè capisci, per avere WhatsApp rallentato dopo un update.
Ma perché poi l'iPhone 6 è stato il primo iPhone che è stato ideato per essere super, capito? Ti doveva durare... Architettura da 64 bit, tutte queste cose che tu dici, ma che bello, figo, capito? Invece no, ti fanno l'aggiornamento e ti ritrovi con l'iPhone 4 e dici no, però così, cioè non cioè, è proprio un'idiozia. Un'idiozia. Però hai detto che prima la batteria, cioè stavo dicendo Spotify che utilizzava la tua connessione dati e a sua volta il telefono era collegato al Bluetooth della mia auto e abbiamo sentito un quarto d'ora di musica più o meno. Un quarto d'ora di musica, il telefono ha perso 2. come dovrebbe essere normale, tra l'altro, solo il 2% di punti della batteria, quando in situazioni pre-sostituzione quanto sarebbe stato il 20%. Sì, ma insomma quello è un problema di batteria, non riguarda il rallentamento del telefono, cioè la batteria che fa schifo. Però comunque è anche scandaloso questo, che la batteria ti dura relativamente Sì, poco. perché cioè tipo col Samsung io credo che tu possa comprare una batteria intera e sostituire, cioè la gente si porta le batterie nella borsa e le cambia quando si scaricano come se fosse Ma perché niente. anche con i Samsung di ultima generazione la batteria si può cambiare come con un vecchio S3? Boh, Lo si può fare? Cioè, questo non lo so, non lo so. confermato. Però, ad esempio, mio padre ha un Huawei P9 e vari amici hanno un Huawei P10 io li odio tutti i telefoni, ora che ci penso. per questa politica di non poter cambiare la batteria, no? Perché anche Huawei non lo può No, fare. perché mi fanno schifo sia gli Android che gli Apple. E qual è il punto della questione? Che la gente non dovrebbe più usare il telefono. Lo so, ma il telefono ha portato tanti di quei vantaggi. Vabbè, questa è retorica, appunto. Ok, tempo di cambiare macchina. Ok, macchina cambiata. Andiamo dunque. Insomma, ricapitolando, quindi ti hanno cambiato la batteria del telefono, del tuo iPhone 6. È migliorata giustamente perché è una batteria nuova. Ti senti risarcito a riguardo? Ancora, sinceramente sì. Ti senti? Sono contento di averla. Sì, sei contento? no? Sì, ma sei contento di averla pagata? Ma guarda, io tengo questa batteria da 3 anni, se non mi sbaglio. No, non parlo delle prestazioni della batteria, parlo del fatto che le prestazioni del tuo telefono presumibilmente siano cambiate. No, quella è una Ecco, fa schifo. però, dopo tutto, nel mio caso personale, pagare una batteria 30 euro dopo 3 anni e avere... Scusa. Pagare una batteria a 30 euro dopo 3 anni, sì, in sé è buono. Però il fatto che bisogna essere costretti a farlo, cioè tu dici o spendi 30 euro o ne spendi 1200 o te lo tieni lento, è uno scandalo. Cioè, allora, il fatto è questo, concludendo proprio in breve. Ma sai qual è? Allora, io no, ti dirò, la verità è che è comunque è un'infamata il fatto che ti rallentano il telefono, ma il prezzo della batteria va anche bene. Cioè, nel senso, dovrebbe costare sempre 30 euro, che sia un iPhone 6 o un iPhone 8. Considera anche che questa è una promozione che dura un anno. Sì. E dopo tornerà a costare 90 euro. Pure mia madre con l'iPhone 4, quello che è, se ora la vuole cambiare comunque deve pagare 90 euro. Ok. Ed è assurdo, dovrebbe costare 30 euro sempre per l'iPhone X. Sempre, per però l'iPhone 8. di principio, per risolverti il problema specifico del telefono rallentato appositamente, non dovrebbero fartela pagare. Proprio il principio è quello, che loro hanno ammesso di aver fregato le persone e come contentino neanche gli hanno detto No, certo, ma ok, una ve la cambiamo batteria- gratis, miglioriamo tutto. No, pagate ancora di nuovo. Ma la batteria, cioè una batteria nuova va pagata alla fine. Sì, ma il problema proprio alla radice non dovrebbe esserci. Ok, le batterie si consumano, su questo non ci piove, anche alle macchine fotografiche, su questo non ci piove. Però il fatto che il telefono in generale viene rallentato, proprio di principio, No, secondo me è sbagliato. no, quello è sbagliatissimo. Su È quello è sbagliatissimo. assolutamente. Cioè, io preferisco che sia evidente che il telefono, che la batteria sia andata a Sì, col telefono che va veloce e te la fa durare, non lo so, un quarto d'ora, sì, piuttosto che avere questa mezza truffa. sì, perché l'hanno fatto, secondo me, in malafede. Assolutamente. L'hanno fatto in malafede, l'hanno ammesso solamente dopo che tante persone se ne sono accorte, perché a qualcuno è venuto in mente di fare dei test al proprio telefono. È venuta fuori questa cosa con dei test concreti. C'è gente addirittura che ha fatto causa ad Apple per
999 miliardi di dollari, che è una cifra ovviamente poco realistica. Però è poco realistica perché loro non ci hanno guadagnato così tanto. Io avrei chiesto 14 trilioni. Ok, probabilmente anch'io, perché mi sarei arrabbiato tantissimo. Insomma, ed è il motivo per cui poi Samsung. Insomma, voi cosa ne pensate di tutta questa faccenda dello slowdown dei telefoni, dell'obsolescenza programmata? Ma non penseranno proprio una... Pensate quello che volete, fateci sapere se continuerete ad acquistare Apple o a non acquistare Apple. Se vi è piaciuto questo video, questo vlog scemo di inchiesta, fatemi sapere anche questo, lasciate like, condividete, fate quello che volete, iscrivetevi. Ti insulteranno e basta. Insultatemi come sul video di Alfa Romeo Stelvio contro Porsche Macan. Tanti insulti e tante visualizzazioni. Dicevano che era meglio cosa? Andatevi a vedere i commenti. Non, nel senso comunque, cioè, non è tipo, non è che... Porca è caduta.